Benvenuti su News Flash Italia. Vi invitiamo a lasciare un like, commentare e attivare la campanella per rimanere sempre aggiornati sulle ultime notizie. Grazie! La vita amorosa di Alain Delon è stata molto movimentata. Tante le donne che lo hanno accompagnato nei suoi 88 anni. L'attore francese ha dedicato gran parte della sua ultima autobiografia alle donne e ha dichiarato: «Ho voluto essere il migliore, il più bello, il più forte per le donne della mia vita. Se dovessi morire domani, Dio voglia che muoia d'amore». Tra le figure femminili che lo hanno affiancato troviamo Romy Schneider, Nico, Mireille Darc, Dalida, Rosalie Van Bremen e Hiromi Rollin. Tuttavia, Alain Delon ha sposato soltanto una donna, Nathalie Delon. Romy Schneider e Alain Delon si sono incontrati nel 1958 e hanno trascorso 5 anni insieme prima della rottura nel 1963. Nico, la cantante tedesca, ha dichiarato di avere un figlio con Delon, ma lui ha negato la paternità. Mireille Darc è stata la compagna di Delon per 15 anni, mentre Dalida è stata la sua vicina di casa con cui ha avuto una storia segreta. Rosalie Van Bremen, modella olandese, ha avuto 2 figli con Delon nonostante la differenza di età. Hiromi Rollin è stata sia compagna che badante di Delon negli ultimi anni, ma è stata esclusa dalla casa dell'attore a causa di un conflitto con i figli. Nathalie Delon è stata l'unica donna che Alain Delon abbia mai sposato. Volore la crenstet is borrascura, e divorzate eni noecesin, fecile, want vi avesse.